Un uomo cammina lentamente con un ombrello nero in mano. I suoi passi risuonano sul marciapiede bagnato. Non ha fretta, ma sembra pensieroso, come se stesse cercando qualcosa o qualcuno. Ad ogni lampo, il suo volto appare per un secondo, serio e stanco. Dietro una finestra illuminata, una figura lo osserva. Forse è solo curiosità, o forse c'è una storia nascosta che ancora deve iniziare.